E siamo pronti ragazzi, è arrivato l'atello di staminchia! È arrivato Fred di Meru! Un giorno, un giorno, dai! I want to be free! Break free from your life, so self-satisfied that I need you! Grazie a tutti! Buona di sfido! È Giovanna Cacchidale, se ne ha già preparato! Sei contento? Ti senti a casa un po'? Ma va, è felice, un uomo felice! Chi è stufa? E' l'unico che canta e non si sente! Si sta impegnando al ma, sta urlando praticamente! Poverdi fuori! E se è giovane, rinduzza sempre ogni provocazione Cado si guascione! Tuo palo americano! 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 Vado avanti insieme a Fiore così! E c'è quel ruolo che mi fa con il suo piano sto beat! E vado avanti per un po', alleni con la Fiore! Tu mi chiedi come ti chiami? Salvatore! Yo! Tu palo americano! Mericano! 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 Senti in anni di faccente! Stai sempre a si fa! Ho salito! La passata! La tua di tua patina! La tua. La tua. La tua. La tua. Questa. La tua. Questa. La tua. La tua. E poi l'originale. Qui. Envoeh. E guaiola. Casa di serca. Un raggio. Toma nooo. E viola. Guardate viola, perché noi ci divertiamo. Sodi! Brava! Suona. Suona del giallo. aiutarti lui saprà non perdere i cicci per moschettieri del quartetto Cedro applauso